Mi alzo all'alba, preparo il mio corpo e la mia mente. So che dipenderà tutto da me. La fatica, la disciplina. Le regole non mi spaventano. Corro per me stesso. Corro con la mia famiglia. Corriamo per chi non può farlo. Troppo vecchio? Troppo debole? Troppo grassa? Non mi importa. Non mi 부�チonca. Non mi bravo. Non mi sorrisi? Non mi scappurgo. Grazie a tutti.